Sono venuto a dissetarmi a questa fontana di spiritualità Pes-mi non fiume K'an evraviazze Pes-mi non fiume Carissimi fratelli e sorelle Allora si apriranno gli occhi dei ciechi E si schiuderanno gli orecchi dei sordi Allora lo zoppo salterà come un servo Griderà di gioia la lingua del muto Con la descrizione di queste scene gioiose Presentateci dal profeta Isaia Per annunciare la felicità dei tempi messianici Mi rivolgo a voi carissimi fratelli e sorelle Per manifestarvi a mia volta La profonda gioia Di celebrare quest'oggi l'Eucaristia con voi Davanti a questa vetusta chiesa di Santa Croce In fonta vellana Che con la sua linea scarna essenziale Espressa nella solidità della nuda pietra Suscita nel cuore Il senso dell'eterno E la certezza delle cose del cielo Già la stessa purezza del mistico paesaggio In cui questo insigne eremo E' incastonato E' tale da predisporre l'animo alla meditazione E' dalla adorazione di Dio La cui infinita perfezione E' riflessa nelle bellezze del creato Sono venuto a dissetarmi A questa fontana di spiritualità In questa atmosfera In cui tutto è richiamo ai valori dello spirito Qui dove regna il silenzio e domina la pace Dio parla al cuore dell'uomo Ciao Simevo ma crillà A p Tuo una voce A p Tuo una voce Maully Mi Ok Aラ A p Artada Grazie per la visione Grazie per la visione